Ciao, davanti a me ho il Vivo V60 Lite. In questo video ti mostrerò come eseguire un hard reset sul tuo smartphone. Il modo più veloce e semplice per eseguire un hard reset dello smartphone, cioè cancellare tutti i dati e rimuoverli, è andare su Impostazioni e Gestione Sistema. Prima di entrare nelle opzioni di ripristino, assicurati di fare un backup. Ora seleziona Cancella tutti i dati. Puoi anche cancellare le schede SIM. Conferma. E il gioco è fatto. Se hai trovato utile questo video, lascia un like, un commento e iscriviti al canale.